Grazie per il like e grazie per aver fatto iniziare il nuovo video interattivo Come sempre seguite le istruzioni che compariranno sullo schermo per far succedere cose buffe E per iniziare scorrete il dito lungo la freccia tra 3, 2, 1 Simone ma che schifo ma sei nato in barca ma quante volte ti hai detto che... Ah Risolta No basta, basta questo film fa troppa paura Non riuscirò a dormire stanotte Chi è stato? Chi è stato? Perché hai sussonato quella parola? Come fai a sapere che la mia paura è più grande? Fuori da casa mia, fuori dalla mia testa Allora ci sono due cacciatori nel bosco Quando all'improvviso uno dei due cade a terra e non respira più L'amico in panico chiama i soccorsi Aiuto, aiuto, il mio amico è morto, cosa faccio? Allora stia tranquilli intanto, poi si assicuri si è realmente morto Va bene Fatto, e adesso? Grazie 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 Oh finalmente è ora di merenda E non mi vede nessuno Che bontà ma che bontà No Ma dai ragazzi Me lo dite iniziavo domani Cari Ho appena parlato con Simone che mi ha detto la singola cosa più oscena, schifosa e depravata Che orecchie umane abbiano mai sentito Spara, ti prego, dobbiamo saperla Sicura? Sì Guarda che non riuscirei più a toglierti l'immagine dalla testa Va bene, sono pronta Sì Terribile Lo so, è terribile Buono, Lorenzo, sappi che non possiamo ammettere questo sketch? Dici? No, no Too much? Sì, no, è proprio troppo No, no, no No, non lo voglio fare, metti che poi ridono di me Dai, stai tranquillo, Lorenzino, che andrà tutto bene Dai, vai Ciao, sono Lorenzino e questa è la mia barzelletta Allora, ci sono due donne, una è incinta e dice all'amica Sai, ho deciso che chiamerò mio figlio Mozart E la mia amica dice Beh, ma Mozart non è un bel nome E la tipa fa Sì, ma suona bene Eh, cosa sapevo che non mi sarebbe piaciuto? Ehi la, ciao Ciao Sei tu, GatinaSexy23? Sì, sono io Ma parla piano Non vorrei che mio marito ci sentisse Va bene Però finalmente ci conosciamo Anche se con tutta questa nebbia non si riesce a vedere niente Eh, lo so Oggi è così Nonna? Simone! Oddio, che schifo Stavo per baciare mia nonna Simone, ma cosa stai facendo? Torna a casa e non ti faccio più il pasticcio Che schifo Ma chi ha lasciato una bottiglia di coca qua? Ah, avevo giusto una sete Aiuto, aiuto Quanto è partito? Cos'è successo? È arrivato anche Siamo arrivati sulla luna, ragazzi È arrivato anche qua Ha bagnato tutta la reflex Siamo arrivati sulla luna Che bello Siamo arrivati questa luna Ciao Ciao Grazie.